Che cosa sogna l'acqua che dorme? L'acqua di Verbagna sogna le antiche dimore, i multiformi paesaggi, le splendide isole, i magici giardini. Sogna le note di Toscanini, le parole di Stendhal, Hemingway, Dickens e di tutti i maestri che l'hanno amata. Ogni mattina l'acqua del lago prende vita coi riflessi della bellezza, dell'essenza, della cultura di Verbania. La cultura riflette. Verbania riflette.